Lascia che l'inchiostro drappeggi il mio disio Lascia che l'inchiostro drappeggi il mio disio Arricchendo d'ornamenti l'umilcanto Sì che deletta cetra si faccia vanto Obliandolo sbocciare in cuore mio Lascia che l'inchiostro drappeggi il mio disio E su lui riposi qual natura morta Un cesto dorato e frutta d'ogni sorta Sì che abbagli ogni pittor che non sia Dio Renderò ambasciatrici le parole Perché possano ammaliarti con il canto E adornare di illusioni anche il tuo cuore Ma mentre scrivo Tacendo muore il sole Tramutando ogni disio in triste pianto Che nudo cade sui petali d'un fiore Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti